5, 10, 4, 3, 2, 1, vai! 10 denti, vendi al muro destra 2, per sinistra 3 più, non tagliare, 50 al bidone destra 3 meno, per sinistra 3 chiude 1, all'olivi 10, allo specchio, destra 2 lunga lunga, apre 3 al terzo tempo e 10 sinistri per destra 5 scivola e subito, sinistra 3 e 10, inversione destra secca e leva 40 sinistri al muro, sinistra 2 chiude chiude, destra 10 destra 2 e 20, accenno destro e all'angolo sinistra 2 più sconnesso, per destra 3 no, non tagliare, per sinistra 4 lunga sporca e pieni, 50 al muro, destra 3 più, per sinistra 3 meno, destra 3 più, per sinistra 3 meno in destra 3 meno, sinistra 3 più, 10 al palo, sinistra 4 e 30 sconnesso e al tetto sfiora la destra 4, per sinistra 5, destra 4 per sinistra 5, 50, destri e a fine muro molta attenzione, inversione sinistra, 20 addosso, inversione destra, leva 150 addossati e al giallo, stai largo, per destra 2 chiude, per sinistra 3 più, destra 2 e 40 addossati e molta attenzione al secondo palo, destra 3 meno, sporca, in destra 3 più, taglia 50 sinistri e al muro, destra 3 e molta molta attenzione, la staccata sconnessa, intornante sinistro 2 aggancia, destra 4 per sinistra 5 sfiora, per destra 4 per sacrifica la sinistra 3, occhio all'inversione, destra 2, rotta, larga va bene Ossini, perfetto, al re ritarda sinistra 3 lunga, 50, stacca prima dell'accento, per la destra 2, lunga e chiude, 30, sinistra 2 più sul ponte, 10, alle canne, ritarda la destra 3 più, lunga e vai, 100, al cartello destra 4 lunga, per stacca bene e infila la sinistra 2, per destra 2 più, invivio salta, invivio salta, 20, sfiora la sinistra 2 sul dorso e subito, accendo destro taglia, sfiora la sinistra 3 e alle canne, molta attenzione, sinistra 2 chiude e taglia, chiude e taglia, 10, destra 2, chiude e taglia, 10, sinistra 2 più, non tagliare, 10, destra 3 meno lunga, per sinistra 3 lunga e apre, 10, accendo sinistro per accendo destro e 20 alla colonna, destra 3 meno lunga e tieni, e 10, al muro ritarda la sinistra 3, e 10, affino e muro, sinistra 2 che scende, sinistra 2 per scende, bravo, 10, accendo sinistro, e 100, all'accendo destro, stacca e molta attenzione, la strettoia, stai destro, stai destro, 10, ritarda il sfiora la destra 4 più, e 20, sinistra 3, chiude 2, subito, destra 1 chiude e chiude, la destra 1 chiude e chiude, 10, lungo, destra 2 lunga e gira, e 10, sinistra 3, più, più lunga e tieni, e alla madonna, destra 3 chiude, stacca subito per la sinistra 2 in vivio, stacca subito per la sinistra 2 in vivio, 100, alla pianta stacca sinistra 2 in siga e ci pressi, 50, ritarda la destra 1 e leva, 50, sinistra 3 più in vivio, e 20, stacca, per destra 2 chiude, destra 2 chiude, per sinistra 2 più lunga e gira, aggancia e qui, 20, destra 3 più più, sfiora in vivio, sfiora in vivio, 50, destra e stacca, dopo cartello e molta attenzione, destra 2 meno, chiude e rotta, chiude e rotta, 20, sinistra 2 lunga, taglia, deciso, deciso e sporca, 20, dosso pieno e subito, destra 2 in due tempi, chiude, per sinistra 3 lunga, sinistra 3 lunga, e 10, destra 3 in vivio, destra 3 in vivio, 20, a rovescio, destra 4, per sinistra 3 più, per accenno destro, e 10, ritarda la sinistra 3, 10, molta attenzione, ed escikan, in 4 tempi, entra a sinistra, entra a sinistra, eccole, 50, alle case, destra 5, per sinistra 5, 10, alla colonna, accenno destro, per accenno sinistro, e subito stacca, per l'inversione, destra 1 in vivio, per sinistra 5, 20, al muro, accenno destro, 10, accenno destro, molto sconnesso, per sinistra 4, 20, al palo, destra 3, fiora, e alla 6, stacca, in sinistra 2, in vivio sporco, vivio sporco, eh, 20, dosso pieno, sconnesso, 50, stai largo, accenno destro, in destra 4, 40, sconnessi, e stacca bene, per la destra 2, sporca, in vivio, non tagliare qui, non tagliare, 10, destra 5, 30, vista, e al cancello stacca, per sinistra 2, chiude, frutta e sporca, frutta e sporca, 20, al cancello, destra 3, meno stretta, e 10, accenno sinistro, e subito sinistra 3, meno butta fuori, e alla sinistra 20, imposta e stacca, per inversione, destro 1, 10, accenno destro, stai largo, e 30, al palo, molta attenzione, ritarda il salto, di 50, sconnessi, per sinistra 3, più, tieni, rotta, per accenno destro, e per sinistra 5, sfiora, e alla casa destra, 3, più, rotta e sfiora, accenno sinistro, sfiora, e 10, alle piante, molta attenzione, stai destro, e subito sfiora, la sinistra 5, 10, arretta, e tra 4, meno meno, per sinistra 3, meno, diventa, inversione sinistra sporca, e alle canne, accenno destro, per sinistra 5, vai, 20, imposta, la destra 3, lunga, occhio, scivola, e fuori, è la destra, accenno sinistro, 10, dosso sconnesso, è re, destra 3, meno, chiude, e 20 tossati, e a cartello, sinistra 3, in due tempi, sinistra 3, in due tempi, 10, e a cartello,